è stato, accadde, è vero. Fu in un giorno, fu una data che segna il tempo al tempo. Fu in un luogo che io vedo. I suoi piedi toccavano il suolo, questo stesso che tutti tocchiamo. Il suo vestito era simile ad altri che indossano altre donne. Il suo orologio sfogliava calendari senza scordare un'ora, come contano gli altri. E quello che lei mi disse fu in una lingua del mondo, con grammatica e storia, così vero che sembrava menzogna. No, devo viverlo dentro, me lo devo sognare, togliere il colore, il numero, il respiro tutto fuoco con cui mi bruciò nel dirmelo, mutare tutto in forze, in mero caso, sognandolo, così quando vorrà smentire ciò che mi disse allora, non mi morderà il dolore di una felicità perduta che io tenni tra le braccia, come si tiene un corpo. Crederò di aver sognato che tutte quelle cose così vere non ebbero corpo né nome, che perdo un'ombra, un sogno ancora. Ieri ti ho baciato sulle labbra, rosse, intense, un bacio così corto, dorato più di un lampo, di un miracolo, più ancora. Il tempo, dopo averti baciato, non valeva più a nulla ormai, a nulla, era valso prima, nel bacio il suo inizio e la sua fine. Oggi sto baciando un bacio, sono sola con le mie labbra. Le poso, non sulla bocca, no, non più. Dov'è fuggita? Le poso sul bacio che ieri ti ho dato, sulle bocche unite dal bacio che hanno baciato. E dura questo bacio, più del silenzio, della luce. Perché io non bacio ora, né una carne, né una bocca che scappa, che mi sfugge, no. Ti sto baciando più lontano. Thank you.